Buonasera, benvenuti dallo stadio sportivo Salvatore Favazza e benvenuti alla prima giornata di allievi regionali Under 17, benvenuti da Don Bosco Partinico contro TF Club, tutto pronto per l'ingresso in campo, si comincia, l'arbitro fischia per la prima volta, arrivano i saluti dagli spalti per i ragazzi in campo, si comincia il nuovo progetto della TF Club che durante l'estate ha vissuto un periodo di unione con l'Athletic Club Palermo, infatti maglie dell'Athletic secondo dei due gruppi degli allievi dell'Athletic che ha trovato già la vittoria per 2-1 contro il Genoa, gli allievi Elite. Oggi scendono in campo i ragazzi di mister Danilo Marcoccio per riuscire a fare punteggio pieno per i gruppi di allievi. Tra poco si comincia, ricordo prima giornata, sono Filippo Longi per Elite TV, la voce del campo. Mi occuperò di darvi compagnia durante questi 90 minuti di gioco per questa prima partita stagionale. Tutto pronto per iniziare, attendiamo il fischio d'inizio da parte dell'arbitro, primo pallone per la formazione ospite della TF Club. Si gioca nel fischio dell'arbitro, sta per iniziare questo campionato, questo nuovo percorso allievi regionali Under 17 2025-2026, si comincia dopo i check solita parte del direttore di gara, entriamo dentro la partita. Ricordo Partinico, squadra di casa in maglia rossa, TF Club in maglia bianca con vesti Athletic Club Palermo dopo l'unione di quest'estate. Gestione ora, prova a portarsi subito in avanti le Partinico, palla tolta, ora possesso ritrovato dalle parti di Costa, faccio partire pure il minutaggio, qualche secondo in meno, ci siamo, tutto pronto, tutto brandizzato di TV per il nuovo progetto qui sui nostri schermi dopo l'innovazione, la modernizzazione delle nostre immagini, apportiamo pure sui social, anzi vi invitiamo a tenerci d'occhio da tutti i nostri canali di trasmissione. Oggi ritorniamo in campo per il calcio giovanile, su cui siamo più fondati, quest'anno seguiamo in maniera assidua i gruppi elite del CUS Palermo, dagli under 14 agli under 17, mentre Buon Pastore e Calcio Sicilia, i giovanissimi elite e allievi elite. Queste è, diciamo, le nostre collaborazioni chiuse, ultimate. Entriamo in campo, entriamo ufficialmente in partita. Ecco palla per l'ATF che cerca di gestire, impostare dal basso, prendendo i suoi rischi troppo e regalando di fatto a Barretta, che deve lottare però sui lati. Barretta contro Pisano, tante maglie ex Panormus, dopo Dolce che la palla passa ma c'è fuori gioco, arriva la chiamata dell'arbitro, fuori gioco del capitano, fuori gioco di Lamantia, va in offside, l'arbitro ferma il gioco. Dicevo, nuovo allenatore, arriva mister Danilo Marcoccio dopo la splendida stagione dell'anno scorso con la sua Panormus, campione regionale, quella splendida finale vinta in rimonta. Inizia un nuovo cammino, inizia il percorso mano a mano con il TF Club Athletic Club Palermo e lo seguono anche 8 dei suoi seguaci ex Panormus. Poi tanti innessi nuovi, uno tra i quali degno di nota Peppino Costa, in maglia numero 10, che scende da titolare oggi dopo la stagione travagliata, che forse non ha esaltato
le doti tecniche che dispone e che può mettere in mostra durante questa stagione, la stagione tra Accademia di Palermo e Calcio di Sicilia dell'anno scorso. Troviamo anche Camilleri, che ha vinto il campionato la scorsa stagione. Ora però concentriamoci in questa partita, restiamo al presente. Palla messa dentro, ha cercato il cross Pisano e calcio d'angolo per Atletico Palermo. Calcio d'angolo TF dalla bandierina di sinistra, ricordo due tempi da 45. Costa va dentro alla ricerca del centro dell'area di rigore, deve allungarsi, il portiere deve allungarla e mandarla via. Russo tocca e smanaccia in calcio d'angolo, prima occasione per l'ATF, passa tra i piedi di Peppino Costa, questa palla per metterla dentro, colpo di testa che risulta alto di poco dopo la deviazione del portiere. Altro cross in mezzo, si resta ancora lì, vuole togliere, occhio alla botta di Lapadula, altro tiro destro deviato, ci ha provato Parrino trovando un altro intervento di Russo, doppia occasione per l'ATF, prima Lapadula e poi Parrino, grande intervento da parte di Russo che manda via, altro calcio d'angolo, il terzo di questa partita, pronto a metterle in mezzo Giuseppe Costa. Dentro sul secondo non arriva nessuno a prenderla, soltanto Lapadula che vuole lavorarla, mentre la scorta da fuori così Galati. Dopo l'ultimo tocco bianco, rinvio al fondo sarà per il Partinico che resta sullo 0-0 dopo pochi minuti. Sulle parate decisive di Russo, già due grandi parate. Lanci davanti, non tronda nessuno, Danilo Marcoccio velocizza la ripresa del gioco, rimessa laterale che sarà per la TF. Si torna da dietro, Verdicaro, Lapadula, gioca il 6, sale con la palla tra i piedi, Lapadula, lancio sulla corsa di Manzella, palla troppo lunga, Manzella un altro dei protagonisti della stagione precedente, sempre nella TF, rimessa laterale per il Don Bosco Partinico, giocata a lungolinea. Si tengono i due, cercato ora una palla alta, fallo commesso da Lapadula e calcio di punizione che sarà per il Don Bosco Partinico. Ricordo LTV fonda il suo progetto soprattutto sul calcio giovanile, oggi l'appuntamento è Partinico TF per il calcio giovanile, ma si è giocato questo pomeriggio per i giovanissimi elite sul canale di Ferruccio, ma sempre su nostra gestione social post partita. Si è giocato con i gruppi del Buon Pastore, prima Buon Pastore Ciaculli e in questo momento in corso Buon Pastore contro Cus Palermo per gli allievi elite. Mentre domani mattina alle ore 10 dal Pietro Pisani per i giovanissimi elite, Accademia Palermo contro Fortitudo Bagheria. Quinto minuto di gara, si va, Giuseppe Costa riconquista, vuole portare palla andando sui lati, si affida al suo capitano, con l'esterno cerca la palla verso la fascia, non arriva a Manzella e palla che torna per il Partinico che si affida al palleggio nonostante la tanta pressione in maglia bianca che ritrovano così il possesso. Bronzino, lotta in mezzo a due, colpito, non c'è fallo sul direttore di gara che lascia ancora proseguire il gioco, affidando l'uscita dalle parti di Sanogo che può anche tornare al portiere, non è più il momento, buono così la gestione del Don Bosco Partinico. Fallo commesso in mezzo al campo dalla TF, calcio di punizione per il Partinico. Lanci in avanti, palla tolta di testa, la manda via Schiazzano, la manda via rimessa laterale per il Partinico. Giocata corta, Parrino, la difende lui sulla, non Parrino perdonatemi, ma numero 9 Galati, la difende sulla pressione di Mancuso, rimessa dal portiere, rinvio dal fondo in favore della TF, rinvio dalle parti di Mario Verdicaro. Verdicaro gioca corto, dal suo riferimento più vicino. Alta la pressione del Partinico che indirizza la giocata sull'esterno, è lì che va la TF dove non trova ancora l'inserimento di Bronzino, comunque la giocata è sua, il suo controllo, ma resta ancora in contra. Sanogo di testa, manda sul lato, manda davanti la panchina del Partinico, è rimessa laterale per la TF.
chiusura, buoni in mezzo al campo Sistori a fare la diga in mezzo al campo per l'interdizione, il possesso nuovo ancora della TF. Apertura sul lato di sinistra, non arriva qui a trovare Manzella, ma c'è una direzione rossa e quindi la rimessa con le mani sarà per la formazione ospite in maglia bianca. Anticipo vincente di Schiazzano sull'attaccante avversario, riesce ad arrivare prima, ora occhio al duello in mezzo al campo, resta lì, bene Schiazzato con l'uscita palla al piede superando la metà campo, può aprire sui lati, ripartenza per Bronzino, va sul lato di destra, Bronzino, traversone in mezzo alla ricerca del suo capitano, la ricerca di Parrino, trova però l'uscita di Russo che si è presentato in una discreta maniera, in gran modo in questi primi minuti, occhio qui. A voto Pisano può completare alle spalle il disimpegno il suo compagno. Oggi a dirigere la gara va il signor Aldo Santoro della sezione AIE di Palermo. Nella convenzione d'inizio partita è giusto dare lo spazio a chi queste partite le gestisce. Ruolo importantissimo dell'arbitro all'interno del campo di gioco. Apertura verso la destra. Traversone che diventa quasi un tiro, ma finisce largo. Ci ha provato Villardita. Ha provato ad andare in porta, a sfidare direttamente il Russo. Sarà rinvio dal fondo, rinvio dal portiere per il Don Bosco Partinico. Russo fa salire i suoi, alza il baricentro, sarà rinvio dal portiere, rinvio al fondo che dà l'indizio di essere lungo. Infatti così, Russo lunga la metà campo, giocata di prima, errato il tocco di Prendenzio di Capitan Lamantia, palla che torna ancora bianca per poco perché il Partinico prova a riconquistarla su un'altra feroce aggressione della TF. Sistori largo, palla che torna ancora a Capitan Lamantia che prova a far correre il suo attaccante, arriva una chiusura puntuale di Schiazzano, rimessa laterale in favore del Partinico. Rimessa laterale per i padroni di casa. Lungo il lato di sinistra. Manca l'anticipo Villardita che ora insegue. Lamantia con il destro, la sua giocata è deviata e si resta ancora in contesto per il pallone. Va giù qui Galati, fallo commesso sui danni. Signor Sistori, il signor Santoro indica. E calcio di punizione per il Don Bosco Partinico. Calcio di punizione Partinico. Calcio di punizione per un fallo commesso da Danny Di Galati. Vediamo chi va a battere qui. Sembra essere proprio lui, sembra essere proprio Galati colui che se l'è procurato questo calcio di punizione. Mentre ne chiama 4 in barriera Verdicaro. Ne chiama 4 a comporre la barriera. Athletic. 10° minuto del primo tempo. Occhio al destro che parte, pronto a sfidare Verdicaro, non riesce qui a impensierire l'estremo difensore di mister Danilo Marcoccio. Sarà rinvio al fondo per la TF. Dire TF o dire Athletic è uguale in questa situazione simile a Vis Palermo e Cus Palermo della stagione precedente. Gioco fermo intanto, non mi è chiara questa dinamica, forse doveva rettificare le chiusure dei campi, il cancello doveva essere chiuso, quindi dopo questa correzione si può giocare con il rinvio al fondo che sarà per la TF Club, forse richiesto addirittura un cambio del pallone, il signor Santoro qui si sta impiegando di qualche correzione dal lato amministrativo burocratico per far rispettare le della situazione. Costa non riesce qui col numero, ripartenza Partinico, cercando l'imbucata dall'11, arriva l'uscita di Verdicaro, occhio, il Partinico si rende pericoloso, trova tanti attaccanti validi, tanti giocatori validi nella rosa, non è da meno, io ho menzionato di più i giocatori della TF inizio partita perché ho seguito di più il campionato Elite dell'anno scorso, quindi posso azzardarmi in certe considerazioni. Gestione, occhio, la manda via Loria, cercando centravanti che arriva da una posizione regolare, si sgancia Schiazzano a contrasto, palla che arriva comoda per la presa di Verdicaro che deve solo bloccare qui
Verdicaro dal suo play, va da Sistori, playmaker di questa squadra, playmaker di mister Marcoccio. Giocata, Schiazzano, Verdicaro, si abbassa per ricevere sulla linea di palla anche la Padula ed eccolo trovato qui, la Padula. Lancia lungo la Padula, cerca i centravanti, trova una chiusura puntuale di Soffietti. Ora possesso che resta conteso dopo il recupero subito rapido che arriva di Manzella. Costa chiamata in impostazione bene così Peppe Costa nel giocare sui lati e rientra dietro trovando lo scarico, riuscito. Palla al 4, palla per Sistori. Sistori, Verdicaro. Gestione giro palla TF. Verdicaro ancora. Palla per la Padula. Continua l'impostazione senza fretta la squadra ospite della TF Club. La Padula resta dietro ancora, non ha fretta di affondare. Giro palla e gestione con Sistori che si abbassa sulla linea difensiva, prova a fare il difensore aggiunto, ma di impostazione, difensore dal piede Ducati in questa dinamica. C'è un fallo indicato dal signor Santoro, fallo commesso ai danni della TF, calcio missione che sarà per il ragazzino del bianco. Occhio allo scarico, all'appoggio. Parrino trova lo scarico, gestisce l'8, Mancuso, Sistori apre e trova sulla destra un buono spiraglio per giocare da Schiazzano che sale. Costa, Sistori, possesso la Padula. Gioca ben avanti alla ricerca di Parrino che si abbassa alla metà campo per ricevere questo pallone. Parrino allarga tutto, gran palla, grande idea sulla destra, provando lo spunto e andare sui lati. Raddoppio difensivo che funziona il Partinico, ma ancora modo di andare in avanti la TF, se non fermato dall'interruzione dell'arbitro per un fallo commesso dall'attaccante in maglia bianca. Calcio missione Partinico all'altezza dell'area di rigore. Calcio missione per i padroni di casa. Quando siamo circa al primo quarto di gioco, siamo circa al primo terzo di gara. Andrà a battere il Russo questo calcio di punizione. Lungo il Russo. Palla che viene gestita bene dalla TF che lancia ora. Costa soffre un po' la differenza di distanza con il numero 4. Tenta di andare ancora, contrasto vinto, bene qui Sistori, grande approccio alla gara, grande altro lancio perfetto, preciso per la corsa del suo compagno sui lati che però mette un traversone troppo sul portiere, troppo lungo. E rinvio al fondo quando siamo al 15° spaccato del primo tempo, al primo terzo di questa prima frazione di gara. Ricordo in quanto siamo arrivati agli allievi, ormai allievi, categoria di allievi, 2 tempi da 45 minuti. A differenza della maggior parte dei ragazzi della TF, anzi dovrebbe essere interamente sotto età, che l'anno scorso è venuto a giocare con i giovanissimi 35 minuti. Occhio allo strappo, occhio alla velocità di Manzella che va sul lato bruciando in velocità l'avversario. Manzella entra ancora, mette una pezza in qualche modo Soffietti che riesce a fermare la corsa travolgente di Manzella. Sarà calcio d'angolo dalla bandiera di sinistra. Noi restiamo e concentriamoci dentro l'area di rigore. Riusciamo a vedere appieno gli sviluppi in aria. A battere va Costa, specialista dei calci piazzati dal lato di sinistra. Può andare col destro a rientrare. Costa, finta la prima giocata. Cross in mezzo sulla testa dell'attaccante, vuole che resta lì, poi viene spazzata via dal Partinico, pronta a ripartire in contropiede. Temporeggia, ma viene bruciata in velocità qui. Occhio allo scontro, si va ancora, recupera in qualche modo Villardita per affondare ancora il contrasto, ma resta davanti il Partinico, controllo errato dell'avanzata e sarà gestione ora per la TF Club che può portarsi davanti. Occhio alla velocità nei contropiedi del Partinico, potrebbe rappresentare veramente un fattore chiave per lo sviluppo di questa partita. Manzella, un tacco superfluo. Ora palla l'attaccante maglia numero 11 del Partinico che cerca un tiro dalla distanza provando a superare Verdicaro e sarà rinvio al fondo.
gestione corta, Sistori, poi Schiazzano e sui lati coinvolto un'altra volta Villardita. Sistori, ancora si abbassa per ricevere questa palla. Cerca la verticalizzazione la TF, Parrino di prima, cerca di lavorarla ancora lì, la TF, deviazione rossa, rimessa laterale che sarà in favore della TF Club, formazione ospite. Alla prima stagionale, verdetti che restano del tutto in sospesa, arriveranno forse da qualche giornata, da qualche settimana, in cui si parte tutte alla pari, tutte a zero sulla classifica, la prima giornata c'è chi ha giocato, c'è chi no. Mancano 3 partite al termine, alla chiusura di questa prima giornata generale, di cui una è questa e si prospetta bella calda e ricca di emozioni, visto questo avvio di gara che ha trovato un doppio intervento miracoloso di Russo, portiere del Partinico, e vari capovolgimenti di fronti che possono far pensare a qualche primo fattore da leggere tra le linee di questa partita. Il lancio in avanti troppo lungo, deve prenderla solo verticale, la palla torna sua. Schiazzano va da Villardita. Schiazzano e ora la Padula. La Padula prende qualche metro, sale con la palla a 3 piedi. Gestione verso Pisano e nuovamente la Padula con Verticaro che si rende qui disponibile per ricevere. Viene accontentato sulla richiesta. La Padula ancora, si ritorna dal mittente e si ritorna dal 6. La Padula va in avanti con la palla a 3 piedi. Sistori apre una palla un po' difficile, Villardita anticipato, cerca di correre la mantia, il capitano la strappa qui dall'arrivo di Villardita, ma sarà semplice rimessa laterale in favore dei ragazzi della TF Club che giocano veloce ma restano ancora lì nel tentativo di fraseggio, di palleggio senza forzare l'avanzata, affidandosi alla gestione. Si sgancia, palla al piede della Padula, arriva circa la metà campo. La Padula, sale Pisano, bene qui nella giocata, Pisano torna dalla Padula, Costa la richiede, chiuso però da quella linea di passaggio, un po' in zona d'ombra visto l'arrivo del Partinico, la scarico, deve pulirla, Costa lo fa bene, Peppe Costa ancora, gioca sui lati, la palla arriva al 7 che lancia bene sulla corsa di Pisano, occhio allo strappo, Pisano vuole andare dentro, viene chiuso da un buon recupero difensivo di Sanogo per il recupero, palla che dura poco perché Costa vuole il tiro alla distanza, colpisce col mancino, non ne disturba in questo caso il russo, ma rischia. Il Partinico regala la palla a un giocatore come il 10 in maglia bianca, 20° del primo tempo, 20° di gara, 0-0 fin qui in questi primi 20 minuti tra Don Bosco Partinico e TF Club o Athletic Club Palermo, che dir si voglia. Parrino va giù, l'arbitro vede un fallo, arriva pure un giallo, calcio di punizione per la TF Club per un fallo procurato da Parrino. Ora il giallo l'abbiamo visto bene verso chi era rivolto. Calcio punizione TF per un fallo commesso del capitano Parrino, il capitano di mister Danilo Marcoccio. Sembra essere ammonito il maglia numero 9 Galati, non vorrei per azzardare questo giudizio. Calcio di punizione per la TF Club. Sistema la barriera Parrino, fa la barriera, perdonatemi, il russo, mentre Parrino è pronto a battere. Ne chiede 5 in barriera, qui l'estremo difensore del Partinico.
Sta per arrivare il fischio, 6 in barriera di richiesti da Russo. Parrino vuole la porta e ne supera 6 in barriera. Il gol dell'1-0 la decide Parrino, il primo gol stagionale, il primo gol della TF con tanto di dedica. Il gol che vale l'1-0 ha segnato Parrino, è suo il primo gol, il gol più importante di questa stagione, quello che serve a sbloccare gli animi, a sbloccare le marcature. Risulta con tutto il gruppo squadra, risulta pure con la panchina, il gol che vale l'1-0. Partinico 0 TF1, la sbloccata da calcio di punizione. Qui il capitano Parrino al 22esimo, è arrivato il gol che vale l'1-0 per la squadra ospite, per la TF Club. Gol di Parrino e cambia quindi il risultato. Una rete di vantaggio ora per la squadra ospite. 1-0, si gioca, si ricomincia con un gol all'attivo, un gran calcio di punizione a superare 6 uomini in barriera del capitano, che dopo essersi procurato il fallo va anche a battere. Ora vorrebbe arrivare alla risposta del Partinico. Vedremo che piega prenderà la gara. Barretta sui lati, cerca l'imbuca dentro, gran palla per andare a cercare Sacolaso, anticipato qui. E si resta con in agguato il Don Bosco Partinico, che prova a tenere sullo spazio. Galati va giù, c'è calcio di rigore per il Partinico. Eh sì, in effetti sembra essere corretta questa scelta arbitrale, intervento leggermente fuori tempo a colpire Galati, che forse proprio lui ha ammonito a commettere il fallo. Ora è calcio di rigore per il Partinico. Prende una piega abbastanza accesa. A prima vista mi è sembrato contatto fuori tempo sulla gamba del giocatore. Ma tosta che calcio di rigore, ora vedremo se riusciamo a trovare il pareggio i padroni di casa. Entriamo dentro il campo, guardate che visuale riusciamo a offrire sull'evoluzione dei servizi di TV. La Mantia contro Verdicaro. La Mantia parte col destro, spiazza il portiere, arriva il gol del pareggio. Ha pareggiato il Partinico, pareggia e fa 1-1, Partinico 1, TF1, pareggia da un capitano all'altro, da Parrino alla Mantia, la risposta dei capitani per il gol che vale la parità ed è 1-1. Si ritorna a tutto per come è iniziato 24 minuti fa, 1 pari, avvio di stagione scoppiettante per entrambe le squadre su questa partita che si presenta già incandescente. È 1 pari, 1-1, non tarda ad arrivare la risposta del Partinico. Si ritorna per come tutto è iniziato, sullo stato di parità per una. La partita si scalda inevitabilmente, Costa trova il numero, viene messo giù, c'è fallo sotto gli occhi del signor Santoro, fallo e gioca veloce Costa, che vuole aumentare, accelerare i ritmi di gioco della sua squadra per provare a far mano un'altra volta e provare a riportarla sul vantaggio. La Mantia e Parrino, i due capitani a confronto in questi primi 25, che vede una rete per parte in questa prima giornata della Levi Regione Under 17. Cross in mezzo, Parrino non arriva, chiusura di Sanogo. Ora ha cercato un'altra volta la corsa di Sacolaso, Sacolaso, intervento fuori tempo, intervento scomposto, e il secondo cartellino in 25 minuti che esce l'arbitro. Entrambi per il Partinico, ammonito Sacolaso. Conosciamo, ho avuto modo di assistere più volte alla direzione di gara del signor Aldo Santoro, un arbitro molto attento ai particolari, vorrei dire col cartellino facile, comunque che ci tiene a tenere in mano la partita e non farla sfuggire. E quindi secondo già nei 25 minuti, il primo non è stato ben chiaro verso chi era rivolto, il secondo inevitabile, ce l'ho per Sacolaso. Fischia il signor Santoro, giocata corta di Villardita verso il numero 5 Schiazzone e poi la Padula, anzi perdonatemi, Villardita. Schiazzano vuole la palla al limite, resta lì, cercata la botta dalla distanza, Russo ancora una volta Russo a salvare la prima porta dal destro potente e violento di Mancuso. Poi c'è fuorigioco, devo dire ribattuta. E possesso ora per il Don Bosco Partinico, ancora Russo al terzo grande intervento alla prima partita. Lancio lungo, oltre la metà campo, arriva un altro giallo, questa volta rivolto a un rosso addirittura
È un rosso per l'allenatore del Partinico. Rosso diretto verso la panchina, pare qualche protesta di troppo. Si riprenderà rinvio al fondo una volta che lascerà il campo il mister della squadra di casa. Quasi pronti per riprendere. Dopo l'inizio scoppiettante di questa gara con una rete per parte a segno dei capitani, 2 ammonito e espulso all'allenatore del Partinico. È rimessa laterale ora per la squadra di casa. Occhio alla giocata. Si ritorna sulla gestione di Schiazzano, un retropassaggio per Verdicaro, coinvolto ancora, e lancio lungo di Verdicaro alla metà campo cercando il suo capitano, ma la palla leggermente corta rispetto a quella richiesta. La Mantia e poi Galati. Sanogo si porta in avanti, allontana e manda via il difensore dell'ATF, ricercato sui lati Manzella, sulla sponda di Parrino, e rimessa laterale per l'ATF. La Padula. Verdicaro ora. Palla verso Schiazzano. Gestisce Sistori, Schiazzano ancora, viene incontro di Sistori, lavora un'altra volta il punto di luce di questa squadra nella mediana bassa, sulla regia bassa. Diciamo si divide in 2 parti l'impostazione dell'ATF per quanto mi sembra di vedere in questa prima mezz'ora, con Sistori incaricato della regia a bassa nella mediana e Costa il catalizzatore della metà campo di mister Danilo Marcoccio. Cercato Parrino, arriva incontro e scarica dietro verso il giocatore maglia numero 6, la Padula, che imposta sulla salita di Pisano. Pisano e ora Manzella, vuole il destro dentro l'aria, soluzione errata, rinvio al fondo. Lancio lungo di Russo, alla ricerca della testa del numero 3, alla testa di Pisano, che commette fallo qui. Fallo sul numero 7 Barretta, e sarà calcio di per il Partinico. Calciazione Partinico alla ricerca del secondo palo, a cercare la Mantia. Siamo intanto all'esatta mezz'ora di gara, 30 minuti segna il cronometro. Partinico 1, TF Club 1, sulle reti dei 2 capitani di Parrino e di La Mantia sul calcio di rigore. Mentre siamo quindi negli ultimi 15 minuti, l'ultimo quarto d'ora più eventuale recupero di questo primo tempo di gioco, di questa prima giornata di Allievi Regione Under 17. La Padula gioca per Schiazzano. Palla per Pisano, no, per Villardita. Pisano è il maglia numero 3 qui sotto di noi. Villardita. Occhio con un braccio la Padula. L'arbitro chiama il fallo. E calcio di punizione per il Partinico, poi allontana il pallone. È gialla pure per la Padula. Giallo un po' ingenuo di la Padula, ma chiamato quasi. Ammonito pure la Padula, il primo cartellino rivolto verso la formazione ospite. Calcio di punizione Partinico, dopo il tocco col braccio di la Padula. Pronto a battere questo calcio piazzato la squadra di casa, mentre fischia il signor Santoro. Palla rasoterra, testa, potrebbe essere buona per la Mantia. Occhio, la Mantia ci prova a coordinarsi. In sforbiciata a cercare il primo palo. Ricordava
Ora lo dico cosa ricordava, occhio al tiro, Restalide, spassare per la Padula, manda sul lato, ricordava la sorbiciata, la prima presenza con l'Inter di Lautaro Martinez, questa girata di Lamantia, ricordo vagamente quel numero sulla coordinazione e sulla ricerca del primo palo. Ritorniamo con i piedi per terra, ritorniamo nella realtà, ritorniamo qui dallo stadio Salvatore Pavazza per Partinico TF, che è iniziata ad alti ritmi, partita molto divertente, ricca di emozioni. Spero riusciate a seguire bene da casa, con piacere, il mio commento e i miei servizi, e vi invito a supportarci attivamente sui nostri canali YouTube con un'iscrizione, con un mi piace, e anche a seguirci sui nostri canali social per Elite TV, su Elite TV, a due trattini bassi su Instagram, trovate anche in descrizione, è già uscito il primo contenuto social sulle storie, una breve raccolta, a seguire l'intervista nel post partita. Oggi la giocata, palla che però non riesce a trovare nessun giocatore in maglia bianca, soltanto Sacolaso che si affida ora alla ripartenza di Galati. Bene così Galati che porta la palla, disturbo alle spalle, ok, la palla passa per Lamantia, occasione Partinico. Lamantia di inventare qualcosa, bene qui Schiazzano nell'aspettarla, andare a contrasto e mandarla via in calcio d'angolo per il Partinico. Calcio d'angolo per i padroni di casa. Cross in mezzo, alla ricerca di Sanogo, anticipato da un numero 5 all'altro. Tocca per ultimo Schiazzano, che in mezzo a due soffre la presenza di maglie rosse. Commette fallo però il giocatore di casa nelle farsi spazio, commette fallo ai danni di Schiazzano, e quindi calcio di punizione per la TF Club. Giocata corta, Villardita, Verdicaro, palla al 6, palla dalle parti di La Padula, unico ammonito della squadra di mister Danilo Marcoccio. Pisano, La Padula, si abbassa un'altra volta Sistorie e gioca dalle parti di Schiazzano, in maglia numero 5. Resta lì la TF, si affida alla gestione, Mancuso, La Padula ancora. Bene da Costa che si abbassa, riceve, si gira puntando il lato offensivo della squadra avversaria. Poi passaggio anticipato, Lamantia prova a sgassare sui lati, la palla resta in campo, naviga sulla linea laterale, può puntare ancora Lamantia, vuole Sacolaso, arriva una buona lettura di questa diagonale, poi recupero palla della TF con Costa che cerca di illuminare con questa gran palla, Sanogo toglie, Parrina insegue e calcio d'angolo su un'uscita a vuoto in questo caso di Sanogo. Calcio d'angolo per la TF Club. Entriamo nuovamente dentro l'area di rigore, siamo lì dentro, guardate che servizio riusciamo a garantire da questa stagione. Qua sotto non va a battere Costa ma resta al limite, ricordo bene un gol di Costa su questi sviluppi da palla inattiva, dal limite dell'area di rigore contro il Cus Palermo l'anno scorso. (35esimo, 10 alla fine del primo tempo regolamentare). C'è un'interruzione, forse richiesto un intervento per Lamantia, si può riprendere senza nessuna particolare preoccupazione. Schema corto, gioca a destra la TF per entrare sul secondo palo, la manda sulla traversa Schiazzano, occasionissima da gol per la TF, colpisce la traversa, non riesce a bucare qui il russo, a un passo dal nuovo vantaggio la squadra di Danilo Marcoccio, lo fa con Schiazzano che però colpisce la traversa sulla rete che poteva valere l'1-2, ma ci si resta ancora sulla parità per una rete per parte dopo il gol del pareggio di Lamantia in risposta al calcio di punizione segnato da Parrino. Sacolaso, occhio allo sconto 3-2, fallo commesso, sembra essere da Pisano, sì, è fallo di Pisano e calcio di punizione Partinico quindi. Calcio di punizione Partinico. Calcio di punizione Partinico.
lancia e cercare l'area di rigore nella mischia di maglie bianche e maglie rosse. L'ultimo tocco è stato bianco, secondo l'indicazione del direttore di gara, il signor Aldo Santoro. È calcio d'angolo per partita. Calcio d'angolo e palla messa alla ricerca del primo. Verdicaro deve allungarsi con i pugni in tuffo. La Mantia finta l'altro lancio al volo, rimessa laterale per il Partinico. Anticipo vincente su Sacolaso. Costa vuole far uscire i suoi, sgambettato Beppino Costa. E calcio di punizione per la TF Club. Calcio di punizione TF. È giocata dalle parti del solito Sistori. Pisano. La Padula, Verdicaro ora. Verdicaro gioca sui lati. La palla che arriva verso Schiazzano. Gioca e va sui lati. Anticipo vincente da parte di Alessi. Rimessa laterale per la TF che prova a ristabilirsi nelle zone alte del campo. Mentre c'è un po' di preoccupazione intorno alla panchina del Partinico. Un membro dello staff di Casa Terzi riprende ora tutto controllo, sembra essere. Gestione, Costa obbliga allo scarico anche in maniera errata gli avversari, spingendo lunghi i lati dei nostri schermi qui sulla sinistra, ma il Partinico sembra esserne uscito, in qualche modo si affida ora a Cottone. Palla che resta ancora contesa su un contrasto sul pallone di Cottone, cercato regolo dall'arbitro, mentre Sanogo lancia, vuole Sacolaso che è veloce contro la Padula che è già monito. Occhio, Sacolaso contro la Padula, dal contrasto dritto sulla palla, la Padula duro sul pallone, rimessa laterale per il Don Bosco Partinico. Poi palla in gioco. Errore sembra essere sulla battuta e cambio da rimessa con le mani, così. Cambio da rimessa laterale a 6 dalla fine del primo tempo regolamentare. Sotto gli occhi di mister Danilo Marcoccio batte la TF. Si gioca. Palla alla Padula. Ora Pisano quindi, mentre si sgancia un giocatore in pressione, costringendolo a scaricare ancora dal 6 la Padula. Sistori. Schiazzano. Sale, vuole verticalizzare verso Parrino, passaggio letto in maniera sicura da Cottone, tenendo il possesso dalla Mantia dal suo capitano in maglia numero 10 che fin qui decide il pareggio. Messo giù con fallo, calcio di punizione. Calcio di punizione Partinica al 40°. Calcio di punizione Partinico. Cercata quasi la porta direttamente. Verdicaro non ha dubbi su questa presa, arriva puntuale facilmente con le mani a bloccare. Mentre già al calare del sole potrebbe anche essere acceso l'impianto elettrico di illuminazione del campo. Fuori una visuale migliore. Vedremo che sviluppo prenderà. Fuori gioco di Lamantia, palla che torna alla TF. Gestione Sistori. Lancia a lungo Sistori, cercando i propri attaccanti, cercando Manzena. La palla però non arriva. E anticipo riuscito qui di Barretta. Anticipo su Pisano, rimessa laterale per la TF. Sistori. Schiazzano. Schiazzano vuole Parrino. Controllo imperfetto ma riesce a tenerla ancora. Ma sembra esserci un fallo qui di Parrino. L'arbitro ferma il gioco. Non mi è chiara questa chiamata. Simo.
Fallo commesso da Parrino, comunicato da Santoro. Ho fatto... Questa è la seconda telecronaca. 2 partite diverse. Prima Monreale contro Catasini. Lancio lungo. Adesso partita contro... Sacolaso non trova il suo compagno numero 7 Barretta, la palla resta lì, Galati lotta con le braccia forse un po' alte, ma prova ad uscire ancora. Occhio, duro lo sconto 3-2, vantaggio perché fallo era sul giocatore dell'ATF, è arrivato in anticipo qui Manzella, fallo sarebbe stato commesso da Soffietti. Sistori. Palla larga, sventaglia tutta a destra. Riesce a tenerli in campo per poco. Bronzino dopo il tocco la palla scappa fuori. Rimessa laterale per il Partinico. Messa laterale Don Bosco Partinico. 2,5 alla fine del primo tempo regolamentare, più eventuale recupero. Costa lancia di prima, vuole la corsa di Manzella. Anticipato su questa palla, rimessa laterale che sarà per i giocatori della TF che velocizzano qui Pisano. Qui trattenuta di Manzella e calcio punizione Partinico. Trattenuta di Manzella. Arbitro vede fallo e calcio punizione che sarà. No, invece no, è cambio della rimessa laterale. Esecuzione errata di Pisano, non fallo di Manzella. Ho visto male su questa dinamica. Si resta ancora lì. Pisano vuole mantenerla. Si gioca del 6 ora. Schiazzano vuole la verticale, la palla non arriva, sarà rinvio dal fondo per il Don Bosco Partinico, rinvio al portiere per i padroni di casa a 90 secondi dal termine del primo tempo regolamentare. Lungo il russo, protagonista di 3 grandi interventi provvidenziali. Parrino. Resta lì Parrino mentre apre sui lati, non arriva a tenerla in gioco. Fuori misura, rimessa tra le Partinico. Rimessa laterale nel finale del primo tempo, si accendono le luci, forse con qualche decina di minuti di ritardo. Tutto bene, qualche finisce bene, arriva l'illuminazione pure sul terreno di gioco del Favazza. Costa insegue, quasi si scontra con l'arbitro che gli evita di andare a contrasto. Sacolaso anticipato, preso fortissimo dalla Padula. E fallo commesso a Sacolaso sulla Padula e calcio di punizione per la TF. Mentre attendiamo comunicazioni da parte dell'arbitro sull'eventuale recupero, ancora non abbiamo niente del genere. Verdicaro. Grande aggancio di Parrino. Bene, qui a lavorare questa palla complicata. Si resta qui, Parrino spinge, travolge Barretta. Fallo commesso da Parrino e calcio di punizione per Partinico. Questa è una bella scena tra i due. Lancio lungo a cercare l'area, a cercare Sacolaso, trovando con l'anticipo solo di La Padula. 30 secondi oltre il 45esimo, non ho visto comunicazioni dell'arbitro sul recupero, vediamo come si giocherà. Noi resteremo qui fino al doppio fischio. Fallo commesso in mezzo al campo ai danni del Partinico, calcio di punizione per i padroni di casa. Elite. No, Elite. Calcio di punizione per il Partinico, 1 minuto quasi e mezzo oltre il 45esimo. Cercata direttamente alla porta, Verdicaro non se la sente di bloccare questa botta violenta
verso la porta, allunga via in calcio d'angolo, allontana calcio d'angolo che sarà per il nuovo Bosco Partinico. Palla Mantia a mettere in mezzo. La Mantia cerca direttamente la porta, ha dato l'impressione di entrare in rete. Ci aveva provato però qui la Mantia. Rinvio dal fondo in favore della TF. Rinvio al portiere Athletic, che dir si voglia. Si è fatto male la Mantia a terra. Sacolaso non arriva, Verdicaro blocca, c'è a terra poi il capitano del Partinico. Mentre viene richiesto l'intervento in campo dello staff medico della panchina dei padroni di casa. E al Siamo tornati in gioco. La Mantia lascia il campo momentaneamente in 10 il Partinico può andare in 3 da qualche secondo, mentre può bastare così. Dopo 3 minuti di recupero finisce il primo tempo di questa prima giornata di Levi regionali. Partinico 1, TF 1, decidono i gol di La Mantia e di Parrino. Ci sentiamo tra poco.
pronti per ricominciare, per riprendere dove ci eravamo lasciati qualche minuto fa. Partinico 1, TF 1, decidono i gol dei due capitani. Da un lato il gol di Parrino su calcio di punizione, il capitano ma il numero 9 di Mister Marcoccio per la TF Club. Dall'altro il gol di Lamantia su calcio di rigore qualche minuto dopo il vantaggio della TF da squadra ospite. Torniamo in partita, ci siamo. Scusatemi. E riprendiamo a giocare col fischio del signor Santoro che sancirà l'inizio di questa seconda frazione di gara. Sta per fischiare, attendiamo l'occhietto, attendiamo l'ufficialità e si comincia. Lascio partire pure il minutaggio. Partinico 1, TF 1, il secondo tempo di questa prima giornata di allievi regionali Under 17 Girone A. Lancio lungo, non sembrano esserci stati cambi all'intervallo. Parrino appoggia a cercare il suo compagno maglia numero 11, palla che resta vacante in mezzo al campo sul traffico per cercare di stabilire, di stanziare questo pallone su una maglia che sia rossa che sia bianca. Fin qui sembra essere più bianco il possesso. Villardita gioca dal 5, gioca da La Padula, quindi mi devo correggere. Mi è arrivata una rettifica gentilmente offerta dal qui degli spettatori. Invertiamo, rettifichiamo. Schiazzano in maglia numero 6, La Padula in maglia numero 5, quindi ammonito La Padula. Mentre due ammoniti pure nel partinico, uno è Sacolaso, dall'altro non abbiamo una certezza. In più è espulso anche l'allenatore del partinico durante la prima frazione di gara. Vuole gestire, palleggiare in mezzo al campo Mancuso. Occhio allo strappo sui lati di Barretta che va alla ricerca di Sacolaso. Chiuso e palla che arriva in avanti da Parrino che però viene anticipato da Sano. Comunque Sacolaso sul vuoto del difensore avversario, se la allunga troppo sul controllo di testa, riesce a prenderla a bloccare bene così verticale, a lanciare lungo più lontano che può. Apertura sui lati, arriva a ricevere il partinico. Occhio, Barretta vuole dentro la mantia. E arriva una doppia chiusura ancora della TF che spazza via facendola volare più lontano che può sull'allontanamento di Villardita. Occhio agli scontri, in mezzo al campo la mantia vuole entrare, ce l'ha sul destro ancora la mantia, inseguito da Costa, atteso dal numero 4 Sistorie. Alessi, spinge a sinistra Alessi, raddoppiato ora, difficile passare lì ma la palla arriva in qualche modo da Sacolaso. Letto è contenuto bene dalla gestione della TF perché rischia poi dopo sull'uscita finendo per perderla. Sacolaso ancora, abbracciato dal marcatore avversario, si resta lì, fallo commesso ai danni di Bronzino, intervento valido, contatto per lasciare riposizionare in campo i giocatori di Mister Marcoccio dopo un forcing iniziale in questi 2 minuti e mezzo del secondo tempo. Sale la TF, buona qui la copertura difensiva di Loria che allontana via Sanogo. Di testa Costa la toglie, Parrino di prima, occhio, cerca di arrivare all'attaccante maglia bianca, arriva l'uscita di Russo dritto sul pallone, la blocca e la fa sua. Grande approccio alla gara dell'estremo difensore del partinico, continua a confermarsi di ottimo livello in questi primi minuti del secondo tempo. Mette giù Verdicaro, il lancio è lungo, allontana di testa Loria, in mezzo al campo vuole crescere, poi con la palla di Galati che imbuca da Sacolaso e partiva da una posizione di offside, fuori gioco di Sacolaso sull'assist di Calati. L'arbitro è attento nel chiamare fuori gioco, scelta corretta, giusto questa chiamata del direttore di gara, il signor Aldo Santoro della sezione di Palermo. E sarà una nuova ripresa tra i piedi della TF Club, e come ha detto Genizio gara, dire TF Club o dire di Club Palermo in questa categoria sarebbe identico, vista l'unione trovata quest'estate dalle due società. Gestione, palla all'11, rientra bene, la ottiene Bronzino che scarica
su Villardita, ma sbaglia il tocco di ritorno. L'ultimo tocco di Bronzino, ferma l'avanzata, rimessa laterale che sarà per il Partinico Don Bosco. Alessi andrà con le mani. Di testa la toglie via Villardita. Bronzino vuole il numero. Tocca per ultimo Alessi. Invece no, l'arbitro indica l'ultimo tocco di Bronzino. Stavolta però scelta errata. C'è da dire che l'abbiamo visto bene con l'inquadratura ravvicinata. L'arbitro lascia giocare. E quindi la palla torna rossa a cercare Sacolaso. Ma non viene concretizzata quest'idea, questa richiesta dell'11. Rimessa laterale per la TF al quinto della ripresa, al quinto minuto del secondo tempo di gioco. Villardita giocherà con le mani. Può prendere ancora qualche metro. L'arbitro indica di fermarsi e quindi rimessa con le mani che sarà volta al 2. Corto sullo scarico e palla che torna ancora a Villardita che lancia sul lato opposto. Grande apertura, grande palla sulla sinistra dove Manzella ci crede un po' poco, ma può continuare a lavorare su quella parte. Manzella, ottimo lo strappo pure in velocità, entra in aria ora, Manzella dentro, la palla passa in mezzo alle gambe di Sanogo e spazza via il Partinico, rimandando però il possesso perché il calcio di punizione dal limite è in favore della TF su un intervento falloso al limite dell'area. Calcio di punizione, ottima Ottanella, un po' distante, ma resta valida l'idea di andare dritto verso la porta. Calcio di punizione per la TF Club, a battere va Parrino, vuole ripetersi dopo il gol del primo tempo da calcio di punizione. Russo incaricato di rischierare la barriera. Sono 4 in barriera richiesti questa volta. Sistema la barriera russo con qualche complicazione, non si può andare ancora. Parrino intanto prende concentrazione. Va Parrino verso la porta, deviazione della barriera. Russo blocca il Russo, occhio che resta sempre un pericolo dai calci piazzati. Parrino questa volta non riesce ad alzarla come si trova lui. Vabbè, colpisce un uomo in barriera, ma arriva comunque violenta verso la porta. L'arbitro ferma il gioco per correggere ancora qualche cosa. È calcio d'angolo, è calcio d'angolo, è calcio d'angolo, la scelta dell'arbitro è frutto della nuova regola, l'ha tenuta per più di 8 secondi tra le mani, quindi nuovo regolamento, il portiere potrà tenere per 8 secondi la palla tra le mani, a partire dal quinto secondo l'arbitro come da futsal dovrà contare fino a 8 indicando gestualmente il conteggio del pallone, quindi scaduti i secondi disponibili, calcio d'angolo, è la prima volta che viene posta questa situazione. Le novità vanno attuate, è corretto l'arbitro, ottimo nell'attuare nuove regole e nell'aggiornarsi sempre, frutto sempre di una ricerca nell'offrire servizi migliori da parte del settore arbitrale dell'AIA. Gestione, Partinico 1 TF1 all'ottavo del secondo tempo. Disturba Sacolaso, non lo sente però Villardita che si gira bene. Ora ancora Galati allunga il piede, Mancuso la strappa all'avversario e si guadagna pure fallo. Calcio di punizione per la TF Club. Calcio di punizione TF. Va a battere direttamente Verdicaro. Lancia lungo Verdicaro, non tocca Parrino, di testa la palla arriva a Mancuso, resta ancora Contesa, resta ancora lì, manda via il Partinico e vuole far correre Sacolaso che è veloce con la palla di mediante Villardita, prova a recuperare. Sacolaso cerca di sterzare con la suola, Villardita non abbocca, arriva dritto come un treno sul pallone.
Villardita ha voglia di riconfermarsi dopo la gran stagione precedente. In avanti in contropiede Bronzino, mentre Costa accompagna Villardita a supporto, entra dentro il campo Bronzino, ritorna dietro dalla gestione delle parti di Sistori, mentre c'è un giocatore a terra. Gioco fermo, un difensore del Partinico giù. L'arbitro ferma il gioco per poi riconsegnarla a chi ne era in possesso. Ancora a terra Dolorante, il ragazzo del Partinico, al 10° del secondo tempo. E cambio il Partinico non ce la fa a proseguire, da qui l'abbiamo inquadrato, identificato chi è a terra. Gioca ancora fermo, mentre il tempo scorre, fuori Galati, al suo posto in maglia numero 14, Bono. Fuori Galato per un gol muscolare, dentro Bono in maglia numero 14, il primo cambio di questa partita è per la TF. Mentre altra serie di cambi pure nella TF entrano in maglia numero 13, 16 e 19 rispettivamente. Civiletti, Gilia e Camilleri, due volti importanti della passata stagione con i giovanissimi Elite Under 15. Si ricomincia a giocare dopo il triplo cambio della TF e il cambio del Partinico. Si riprende ancora. Eccoci. Sacolasso. Camilleri in pressione. Sacolasso la prende con un numero ancora. L'11 alla ricerca del suo numero 3, Parrino si fa spazio ma in maniera fallosa commette fallo qui Parrino e calcio di punizione per il Partinico. Calcio di punizione Partinico. Un fallo commesso ai danni di Alessi. Lancia lungo Soffietti. Vuole Sacolas ancora. Si affida all'11 d'attacco il Partinico. Pericoloso sulle sgaloppate. Abile con la palla ai piedi anche in corsa. Qui fallo commesso da Gilia. Fallo e calcio di punizione che sarà in favore delle Partinico. Ha commesso fallo appena entrato il numero 6 di Gilia. Calcio di punizione per il Partinico. Chiaramente i minuti trascorsi per interventi in campo per le condizioni di Galati saranno tutto frutto del recupero del direttore di gara. Va a battere intanto il maglia numero 4 Cottone. Parte Cottone.
cerca l'area di rigore, bene qui nel togliere e mandare via la Padula, toglie di testa mentre viene aggredito con la palla tra i piedi da Troia, altro subentrato nella TF, lancio verso Parrino, palla che sembra essere lunga, non arriva, Russo viene scivolata alla favolare, Camilleri può esaltarsi per la prima volta in questo campionato, Camilleri, Gianluca, dotato di gran velocità e dribbling sulla fascia, sotto Sacolasso, anzi Sanogo che la toglie, rimessa laterale TF Club quando siamo vicini all'ora di gioco, quando siamo vicini al 60°. Trattenuto Mancuso, la va a strappare al difensore, metterla dentro, Parrino non arriva a ricevere, anticipato bene qui a lettura di questa linea di passaggio e quindi corsa di Pisano che spinge sui lati, deve arrivare uno scarico, si va a lottare, c'è ancora il 7 che viene messo giù, va a terra Manzella sullo scontro con Bono, commette fallo Bono, giocatore è entrato al posto di Galati qualche minuto fa, calcio di punizione per la TF da una posizione ravvicinata ma defilata all'ora di gioco esatta, al 60° esatto. Calcio di punizione per Atleti, calcio di punizione per la TF, mentre ne chiede 2 in barriera Russo. Occhio, una buona occasione che si è potuta far male. Palla messa in mezzo, destro, dritto verso la porta, voto Russo, mentre manda via un difensore del Partinico. Occhio, deve arrivare Gilia su questa palla, mentre arriva velocissimo così sul pallone Bono, ma la protegge bene, grande lettura difensiva di Civiletti, non di Gilia, perdonatemi, che mette il corpo poi sul contatto, non c'è niente, semplice contatto di gioco. Civiletti in mezzo al campo, imposta palla verso Camilleri, risorbata alle spalle da Barretta, la prende ancora Sacolasso, la Mantia, messo giù la Mantia, c'è vantaggio, dice l'arbitro, non si concretizza però il regalo del vantaggio, e calcio di punizione per il Partinico nonostante le proteste della tribuna. Calcio di punizione per il Don Bosco Partinico. Calcio di punizione, o la Mantia o Cottone a battere questo calcio piazzato. Si candidano entrambi, vediamo chi andrà. Sembra essere la Mantia per il candidato principale alla battuta di questo calcio di punizione, mentre ne chiede 3 in barriera Verdicaro. 3 in barriera Verdicaro. Occhio, può far partire un buon destro da lì, mentre l'arbitro sistema la barriera, fischia il signor Santoro, ancora no, qualcosa da dire ai Mucchi in area di rigore, può fischiare il signor Santoro, eccolo qui, la Mantia con il destro, larghissimo qui, aveva aspettative molto più alte addosso, l'ha mandata larghissima qui, rinvia al fondo, rinvia al portiere che sarà per la TF. Occhio al lancio in avanti, la palla arriva sulla corsa travolgente l'esterno d'attacco della TF, chiuso, fermato, però così l'avanzata di Troia. Che sarà ancora TF che prova a tenere lungo la fascia, Mancuso lascia, cercando poi un traversone che non arriva per la destinazione, altra rimessa laterale ancora per la TF dopo il cross errato di Troia. È un fischio dell'arbitro che va a colloquio accentuato con mister Marcoccio. Si può riprendere, rimessa totale bianca. Di testa prova a girarla. Qui Manzella non riesce ad arrivare in maniera certa su questo pallone. Gilia, ancora palla al 16.
Gilia tenta l'apertura dalle parti di Camilleri, palla errata, si resta ancora sulla parità dopo i gol trovati circa al 20° minuto. Ora palla verso Sacolasso che vuole accelerare qui in campo aperto. Sacolasso ancora. Scala in pressione il difensore avversario cercando un numero. Sacolasso trova un muro davanti a sé. Rimessa laterale attenta la chiusura di Civiletti. C'è cambio però. Cambio nel Don Bosco Partinico. Sembra essere terminata la partita di Loria. Vediamo che entra al suo posto. Fuori Loria in maglia numero 2. Dentro in maglia numero 16 Rizzo. Ufficializzato il cambio. Torniamo lì nella zona d'attacco. Barretta va in anticipo e Parrino lancia. Oh, potrebbe arrivarci, Mancuso lo fa a gran velocità. Bene, qui sulla corsa Mancuso, inseguito da tutto l'assetto difensivo del Partinico, ma Sanogo mette abilmente il corpo davanti, la palla resta buona ancora. Tentato uno sterzo da Manzella e calcio d'angolo per la squadra di maglia bianca dell'ATF Club, calcio d'angolo per l'Athletic della bandina di destra. Vediamo quale sarà lo sviluppo, sembra essere propenso ad andare in maniera lunga dentro l'area di rigore. Mancino in mezzo alla ricerca del secondo, palla che passa, il gol che vale il 2-1, 2-1 TF, dallo sviluppo da palla inattiva, il gol del vantaggio, quasi esulta tutta la rosa, tutta la formazione della TF, 2-1. Ha segnato appena entrato dalla panchina il gol di Gianluca Camilleri dopo lo splendido campionato della stagione passata. Aveva segnato già all'ultimo appuntamento della stagione scorsa, ora torna a segnare al primo di questa qua. Gianluca Camilleri torna per come ci eravamo lasciati, il gol che vale il 2-1, Partinico 1, TF Club 2. Il gol del vantaggio della TF, il cambio di mister Marcoccio che fin qui decide la partita del 2-1, cambiamo il risultato. 2-1 per la formazione ospite. Cambia ancora il risultato, circa il minutaggio simile di quando è stato il primo gol del primo tempo, circa al 22esimo. Il gol di Camilleri che dalla panchina entra e cambia il risultato. 2-1. Occhio alla cavalcata, viene messo giù Manzella, altra chiamata, altro fallo, altro calcio munizione per la TF che gioca per tutta a sinistra consistori verso Troia. Vuole accentrarsi, buono lo strappo, fermato, l'ultimo tocco è bianco, quindi il rinvio dal fondo in favore del Partinico. Lungo va Russo. Si lotta ancora in mezzo al campo, bene qui a vincere questo duello Gilia che si aiuta con il suo numero 19 Camilleri, però che passa in qualche modo, Mancuso contro l'avversario, funziona bene il contrasto vincente di Cottone, quella che resta ancora nel traffico di maglie bianche e maglie rosse, stabilendosi poi successivamente tra i piedi di formazione ospite dell'Athletic. Calcio messo da ribattere, da rettificare dopo l'occhio dell'arbitro. Sembra essere il momento di un altro cambio nella TF. Palla messa in avanti, Parrino vuole girare la spalla alla porta, il miracolo di Russo. Il miracolo di Russo a negare la doppietta al capitano avversario. Intervento provvidenziale qui di Russo che riesce a chiudere la porta su una gran giocata. Spalla alla porta di Parrino, l'attaccante vero, ma arriva una parata veramente miracolosa di Russo. La palla da terra, Velo non si su questa giocata, tutto in discussione. Resta ancora tutto aperto, solo un gol di distanza, 2-1 per la TF. Mentre al momento del cambio, fuori Manzella,
dentro il maglia numero 17. La Parola. Fuori il 7, dentro il 17 nella TF. La Mantiedi prima torna a dare la mano ai suoi dopo un periodo di assenza dei amanti della TF, velocissimo sul lato l'esterno d'attacco del Partinico, ho sbagliato. Ora occhio all'uscita, bene così Storie va a scontrarsi con una scivolata di Piazza, rimessa laterale. Laterale TF. Cambio, esecuzione errata, rimessa laterale che stava per il Partinico. Attento l'arbitro in queste circostanze. Siamo al 70esimo intanto, a 20 minuti alla fine dei 90 di gioco regolamentari. Davanti a volo il tiro, palla che rimbalza sul volto del difensore dell'Athletic. La palla tolta e mandata via. Parrino di testa. Occhio, vuole mettere il corpo per difendere mentre corre sulla... scatta la Parola. Si gioca sui lati per lo suo lato di sinistra. In avanti la TF ancora. Riesce a passare, riesce a bucare. Poi là dentro a cercare Parrino. Russo può andare in presa sicura così. Va oltre la metà campo, lungo il rinvio. Occhio a Sacolaso che va a insidiare alle spalle di Civiletti. Tocca soltanto la presa di Verdicare, sicura. Camilleri, c'è un giocatore a terra, lenta, gioca Camilleri, mette la palla fuori in segno di grande sportività. Rimessa laterale per il partito che riconsegna la palla al TF. C'è a terra Barretta. Secondo giocatore che lotta con i crampi nel Partinico, non è un buon segnale dal punto di vista atletico per i ragazzi padroni di casa. Ed è solo la prima campionato, freschi di preparazione. Richiesto il cambio da Barretta. Partinico la riconsegnerà ai giocatori dell'Athletic. Civiletti imposta verso la Padula. Sistori per avanti, occhio, buona per l'appena entrata, ma il numero 17 la Parola che vuole la botta, la va a pressare anche su questo pallone, andando dura al contrasto a tu per tu con Rizzo. Sarà rimessa laterale per il Partinico, ma c'è cambio, fuori Barretta, dentro vediamo chi è al posto del 7. Non ce la fa a proseguire, presi in braccio da capitano Mantiera, capitano vero. Fuori Barretta. Vediamo chi sarà entrato al suo posto, il maglia numero 18, entra Merola. Fuori Marretta, in maglia numero 7, dentro Merola in maglia numero 18, ritorniamo in partita, torniamo qui sul pallone, perché c'era ancora tra i piedi la TF per allargare la testa sulla sede di Camilleri. Gianluca Camilleri dentro, Russo blocca. Cercato di vestirsi da assistman, questa volta il giocatore che fin qui decide il gol del vantaggio per la formazione ospite della squadra di mister Danilo Marcoccio. Sacolaso fuori misura, Civiletti allarga tutto trovando bene così la Parola. Scarico d'uscita, apertura lungo il lato di sinistra dove può bene verticalizzare così l'Athletic. Si spinge dentro per andare in porta, Russo ribattuta la traversa colpita un passo dal più 2 l'ATF, poi fuori gioco sul terzo tentativo di andare in porta. Miracolo di Russo, il migliore tra i migliori in campo, forse anche il migliore fin qui nel Partinico. Poi la manda sulla traversa Mancuso. Sacolaso contro Camilleri. Si lotta qui, intervento duro di Sacolaso su Civiletti, fallo e calcio di punizione che sarà per la TF. Calcio di punizione TF Club. Mister Danilo Marcoccio chiama lo schema intanto. Chiama lo schema nuovo provato. Adesso le parole riportare a lui. A battere Vassistori, c'è pure Camilleri. Sale Camilleri, palla per lui, il 19 che va, occhio all'inserimento sul secondo, Camilleri profondo, troppo profondo, arriva al fondo. Rinvio dal portiere per il Don Bosco Partinico.
C'è un fischio dell'arbitro che deve rettificare la posizione di battuta, il pallone era oltre il vertice dell'area piccola. Lungo il lancio ora. Russo non trova la mantia, nemmeno Sacolaso che fa ancora un altro intervento duro contro Civiletti. Ricordo che ha ammonito Sacolaso. Ora Civiletti verso Sistori. Apre sui lati, apre sulla salita di Pisano che prova a far andare sulla corsa sia La Parola che Troia. 75esimo segna il cronometro, ultimo quarto d'ora prima del 90esimo. Poi sarà lavoro dell'arbitro a segnare il recupero. Occhio che resta davanti il TF, vuole chiuderla questa partita su qualche decina di minuti di assenza su zona offensiva del Partinico. Controllo errato, non riesce a rendere al massimo qui Camilleri, vuole andare dentro, palla per Parrino che non tocca, La Parola si infila al Russo, esce in maniera corretta secondo l'arbitro, esce senza fallo dice il direttore di gara, poi ferma il gioco per segnare un rinvio al fondo, rinvio al portiere, Partinico. Occhio, rischia La Parola contro Russa, palla torna lì. Russo. Tolta di testa la palla da Pisano. Vuole saltare Sistori, lo fa bene, Sacolaso. Non arriva a trovare i suoi. Deve trovare lucidità come a primo tempo Sacolaso. Troppo fretta può portare all'errore come in questo caso. Verdicara ancora non ha bloccato. Ora sì. Forse è qui un po' una sceneggiata di Verdicaro. Scena non bellissima scena. Tocca con un braccio Mancuso, aiuto. Si continua a giocare con Sanogo che va al contrasto, ma la palla arriva comunque a sinistra. Camilleri la vorrebbe sulla destra. Non arriva questa palla, viene deviata, ma Parrino può lavorarla. Contatto con Sanogo, non c'è niente di regolare, anzi l'uscita la comanda proprio lui, centrando però il giocatore davanti a sé. Troia gioca dalle parti di Cottono del Partinico, cercando un lancio lungo, la mantia si infila, una due di sopra, Civiletti non deve rischiare qui con l'uomo alle spalle, Civiletti la mantia in pressione, rallenta un attimo, lungolina questa palla passa, resta in campo per poco, è rimessa laterale Partinico. Errata l'esecuzione ancora, altra rettifica, altra correzione dell'arbitro su questa rimessa laterale, sarà cambio, palla che torna bianca. Sistori, lungo il lancio scavalcato, qui La Parola, occhio si infila pure Troia, La Parola tocca a lui, verso Mancuso, altro contrasto, Sanogora, Gianluca Camilleri, il giocatore che decide fin qui il vantaggio bianco. Camilleri, palla un po' difficile per raggiungere la destinazione e di facile lettura per i difensori avversari in questo caso. Civiletti Camilleri, sul suo lato si va a proporre Mancuso, è quello qui che viene trovato con la palla tra i piedi, ma è uscita oltre la linea laterale secondo l'arbitro. Un altro giocatore a terra per crampi nel Partinico, un altro ancora giocatore a terra per crampi nel Don Bosco Partinico. Se assista un gol, il gol della vittoria. Mamma un macello ha preso.
ha fatto il secondo gol, Bonni. Alto, giocatore giù per crampi. Fuori dal campo, può già effettuare il cambio, ma non ha ottenuto il conto. In campo sono 11, in campo sicuro, c'è stata una sostituzione nel frattempo. Altro fischio. Cambio. Non mi è chiaro chi sta per entrare. Intanto lascia il campo intanto Parrino. Quindi cambio, passaggio del testimone. Parrino lascia il campo, il nuovo capitano diventa la Padula, unico ammonito ricordo nella TF. Fuori Parrino, protagonista di una gran partita. Il gol che valeva l'1-0 l'ha segnato lui, il capitano. Mette un difensore Daniele Marcoccio, toglie un attaccante, toglie un centravanti. Mette un difensore dietro, vi comunicherò chi una volta identificato il giocatore. E maglia numero 14 Fava. Fava al posto di Parrino all'80° di gara con un recupero più o meno abbondante. Su questo risultato, sulle partite tempo che ci sono state per infortuni, 3 infortuni nel Partinico. Va giù Sanogo. Mancuso cerca il lato di sinistra, la parola vorrebbe arrivarci, può arrivare lì, ce la fa. La parola, bene qui uno sgasare andare col destro in aria, verso Mancuso, colto di sorpresa qui Mancuso, non è riuscito a farla sua, poi Sacolaso mette il corpo, il rinvio dal fondo, rinvio dal portiere per il Partinico. Andrà Russo intanto, lungo Russo. Fava toglie di testa, Camilleri con l'uomo alle spalle, bene nel girarsi, c'è Luca Camilleri, prova ad andare in mezzo al campo, non riuscendo però a trovare Mancuso, quindi nuova gestione, nuova lettura del Partinico. È entrato Vinci intanto, ma il numero 13 al posto dell'infortunato di qualche minuto fa, corre Sacolaso, arriva puntuale però sul pallone Fava, via dal campo, via, è rimessa laterale per il Partinico. Sacolaso va a lungo con le mani, cerca Sanogo che va a fare l'attaccante aggiunto. Tocca ma non gira in porta e la palla viene spazzata via dall'area di rigore quando mancano 8 al 90°. Palla rimessa al limite. Vince di testa questo duello aereo soltanto il numero 14 appena entrato Fava al posto di Parrino per dare compattezza difensiva. La parola lancia. Occhio che è veloce ma non arriva in questa occasione attaccante di sinistra dell'Atletic, della TF Club. 7,5, 82 siamo. Quasi 7 più recupero. Occhio la girata, poi che arriva dentro, occhio la parola, a tu per tu col portiere, la parola ancora, i cambi a decidere la partita, il gol che vale il 3-1, ha segnato la parola su questa verticale perfetta disegnata dalla metà campo dell'ATF, bene qui a inserirsi con i tempi giusti, a far secco il Russo per il gol che vale il 3-1, il gol di La Parola decide ora forse un primo sigillo sulla partita, 2 gol di differenza. 45. Segna La Parola. A tu per tu col portiere, non sbaglio, lo fa secco, decidono ancora i cambi. Ennesima mossa vincente da parte di Danilo Marcoccio. Prima Camilleri e poi La Parola per i gol che valgono rispettivamente il 2-1 e il 3-1. Gol del 17, gol di La Parola. Cambia ancora il risultato, doppio vantaggio per la TF che consolida ora l'attivo sugli avversari. Altro cambio, fuori Mancuso, dentro in maglia numero 15, Lo Cicero. Cambia tanti interpreti. Mister Marcoccio. La parte che resta meno modificata è la difesa, con 2 su 4 sostituiti. Restano in campo invece Pisano e il numero 5
la Padula, nonostante la munizione ricevuta al primo tempo. Verdicaro Fava. Non arriva Camilleri, palla fuori misura, vorrebbe arrivarci qui Gilia. Rimessa laterale Partinico. Sanogo torna sullo scambio e tocco di ritorno. Di prima c'è stato un passaggio con arriva a destinazione. Sanogo insiste e la parola ancora. Intanto deciso su ogni pallone qui. È stata data per i padroni di casa. Vinci, Camilleri a fa volare via. Occhio che potrebbe anche innescare la corsa di Troia, che insiste disturbando il portatore, ma la meglio sull'uscita palla al piede, così Piazza che riesce pure a toglierla. Ora ti affida la gestione, la parola duro sul contrasto, palla che resta buona solo per i giocatori del Partinico. 85esimo, 5 al minuto numero 90, e tempo per quanto si lascia di giocare per recupero. Calcio punizione per un fallo su Sanogo, già battuto. Ora velocizza il Partinico, che dopo un ottimo primo tempo, alla seconda frazione ha avuto la meglio la squadra di mister Marcoccio. Sanogo, largo il tiro, arriva dal fondo. Rinvio al portiere TF. A sinistra struttura il gioco la TF ancora. Piazza toglie, ma buono solo per la palla. La giocatore che decide fin qui il gol del 3-1, il doppio vantaggio della squadra ospite. Camilleri a destra, sale ancora la TF, può andare dentro. Occhio alla bucata. Civiletti ci prova, colpisce la traversa, ha colpito la traversa Civiletti su questo traversone che diventa quasi un tiro. Rinvio al fondo per il Partinico. Rinvio dal portiere, gioco fermo, altro cambio ancora nei padroni di casa. Fuori Sacolaso, dentro il maglia numero 15 Facchine. Dentro Facchine, fuori Sacolaso. E torniamo lì dove c'è il pallone, con Russo che oggi, nonostante i gol subiti, ne esce con una prestazione ottima. Rimessa laterale TF. Gioca a lungolinea, prende posizione la parola, duro da spostare nonostante la stazza non sia delle più importanti, diciamo, delle più grandi. Riesce qui a mettere il corpo davanti, subire fallo, rallentare quindi il gioco, prendersi questo calcio di punizione a 3 dal 90esimo. Giocata corta, destro, dentro l'area, Russo ne esce con i pugni e il Partinico allontana. Occhio ancora, Sistori, vuole andare a sinistra, prova uno sviluppo lungo la fascia opposta ai nostri schermi, coinvolgendo Gilia, deviazione bianca, l'ultimo tocco è stato bianco, quindi sarà rinvio al fondo per la formazione padrone di casa, per il Don Bosco Partinico. Lungo e teso il rinvio di Russo, ma trova solo maglie bianche che dopo il gol del vantaggio hanno padroneggiato sulla partita. Fallo gamba alta in mezzo al campo, come fallo sembra essere Sistori, se no moriranno in gara. E quindi calcio di munizioni in favore del Partinico. C'è il signor Santoro che sta avendo qualche difficoltà con le scarpe. È la quarta volta che ferma il gioco per correggere questa dinamica, tutto nella norma. Per continuare a riempire il mio commento. Spero che questo primo appuntamento sui nostri schermi sia stato di vostro gradimento. Ancora c'è un po' di gioco, ancora 2 minuti più recupero. Ora Sacolaso, Sanogo, perdonate, Sacolaso lascia del campo. Il lancio lungo, vuole correre il 18, vuole andare Troia, in campo aperto Troia, defilato però Troia contro l'avversario, si limita a ritagliarsi un calcio d'angolo. Tocca per ultimo Vinci, il calcio d'angolo per il TF. Sembra andare in atto una soluzione corsa su questo calcio d'angolo.
non più. Si andrà in aria quindi, occhio agli sviluppi, palla messa dentro, dritto in porta, Russo allontana con i pugni, occhio alla chance dalla distanza, non arriva in porta, non arriva verso la direzione di Russo, sarà semplice uscita dal basso del Partinico e quindi palla al 15, cercando la giocata, palla allo Cicero che vuole il tiro, Russo può andare sulla presa sicura senza difficoltà. Altro lancio di Russo, pochi secondi al 90esimo. Però ci sono state più interruzioni per infortuni, potrebbe anche essere che l'arbitro abbia fermato il gioco, il cronometro, quindi ci dobbiamo ancora aggiornare sull'eventuale entità del recupero. Pisano accetta questo duello mentre porta palla un ragazzo in maglia rossa. La Mantia tocca ma non aggancia, l'Athletic, quindi la TF resta ancora in possesso. Gili ha messo giù con fallo, Gili è calcio punizione, apprezza mister Marcoccio, 90esimo spaccato, 3-1 TF. Palla a sinistra dalla Parola, giocatore che decide fin qui il doppio vantaggio. La Parola prova lo strappo, mentre il Russo la manda via, colpisce in pieno la Parola che su ogni pallone. Rinvio lungo alla metà campo. Vuole arrivare Gianluca Camilleri. Sanogo. La palla resta sua. Sterzo un'altra volta, finta. Deve servire uno scarico. Ancora Sanogo bene qui, poi rischiando di mettere un po' in difficoltà il poi reparto difensivo. Infatti arriva il nuovo recupero della TF. Sul nuovo duello, un nuovo scontro tra Gilia e l'altro numero 16. Rizzo. Palla dentro, si alza il campanile, occhio, palla di difficile gestione da far volare via il Partinico, alla ricerca di Facchine che vuole il suo capitano che stazionava poi in posizione di fuorigioco, deve disinteressarsi dell'azione, che il possesso torna per la TF. Gilia, ancora Gilia, apertura, cercare Camilleri, la palla passa, la palla filtra, Gianluca Camilleri. Traversone sul secondo, la Parola non riceve, vuole arrivare anche su questa palla, poi Lo Cicero che scambia con Camilleri e sta lì, la Parola si infila, occhio, la Parola forse tocca una volta di troppo, si limita a toccare una volta in più, l'arbitro ferma il gioco perché c'è un giocatore del TF a terra. Gioco fermo. Si rialzò la Padula, reduce da una partita piuttosto stancante, tanta corsa, tanti interventi, soprattutto al primo tempo, coinvolto più volte, dove il Partinico ha vissuto il periodo di maggiore incidenza all'attacco. L'unico, insieme a Pisano, della difesa a restare per tutti i minuti di gioco. Ora momentaneamente fuori dal campo, l'Atletica ha finito i cambi, quindi dovrà o giocare in 10 o proseguire a giocare la Padula. La Mantia, bene, qui nella prima dalle parti di Sanogo che fa l'attaccante giunto sulla fascia. Sanogo, appoggio dietro, la Mantia lascia scorrere, la può tenere, la può difendere Cottone. Cottone, la Mantia, gioca nello stretto il Partinico, prova il numero, ma non può puntare ancora. Bene quell'impostazione. Bene Cottone ad andare a sinistra, non riesce a sfruttare al massimo questo pallone il suo compagno e quindi corsa di partenza. Civiletti ancora corre, perde l'equilibrio però c'è fallo, ha provato fino all'ultimo a restare in piedi qui Civiletti e calcio di punizione che sarà per la TF con tanto di giallo per il difensore numero 13 Vinci. (94esimo di gara). Non sappiamo la comunicazione dell'arbitro sul recupero, non sappiamo quando finirà. 3-1 TF.
calcio di punizione per la TF. Palla tesa, entrata di rigore, Cicero vuole andare dentro, resta lì per chiudere la gara Russo. La allontana via mentre può bastare così, finisce per 3-1. La TF non sbaglia l'esordio, trova i 3 punti in trasferta qui dallo stadio Favazza. Riescono a risolvere la partita, i cambi di mister Marcoccio con le reti dei subentrati dalla panchina, che è il gol che decide il vantaggio di Camilleri La Parola. Io vi ringrazio per la compagnia, per la visione, spero sia stato gradito il mio commento, la mia compagnia durante questa partita. Vi invito a supportare il canale, a seguirci sui nostri canali social. Vi ringrazio